Canto il mio amore per te. Io ti amo, marito e uomo, perché tu sei la tenerizza. Sei l'immenso nel mio mare e ti amo perché mi scorri dentro, nel cuore e nella mente. Io ti amo, ma non te lo dico. Ti amo quando cammini, quando ti svegli, quando respiri. Ti amo quando ti penso, quando ti sento e la vita si scioglie e si fa miele nel ricordo di te. Io ti amo, ma non te lo dico. Ti amo perché sei la luce, sei le ombre e sei la sera. Ti amo quando mi guardi, quando mi cerchi, quando mi perdi. Ti amo perché sei il mare, sei il fiume e sei la pioggia nella mia esistenza. Ti amo perché sei vento, sei brezza e sei la pace in una notte di luna. Io ti amo, ma non me lo dico.